Non posso restare ancora Pianto a te Telefono Questa ora Pronto? Ma quando è successo? Aldo, ti giuro che se perdi questo film io ti lascio E non solo come agente Sento che devo andare Chi è stamattina? È la figlia Margherita aveva una figlia Eh già Chi è il padre? Sei tu Aldo Aldo! Quella Margherita aveva una figlia La sorella mi ha pregato di accompagnarla dalla nonna Rischi di perdere il film, ma coglione Mi al cinema non ti ho mai visto Non faccio cinema E che fai, la radio? Teatro È arrivata il suo nipote Ma io sono bloccato qui, cosa posso fare? E sbloccati, no? Adesso pare che se ne prendano una cugina di Manfredoni Io qua non ci voglio stare Tanto scendi allora E tu mi accompagni da Matteo? Non esiste, lo vuoi capire? E allora se non esiste, di chi è questo gatto? Ma non vedi che la gabbia è vuota, cretina Guarda! Non posso lasciare da sola L'ho abbandonata a tutti Non posso abbandonarla anch'io Ti voglio tanto bene E voglio sempre stare con te Sempre Cioè tutti i giorni, tutto il mese, tutto l'anno Non posso lasciare da sola Non posso lasciare da sola Grazie a tutti